Ciao a tutti amici della bilancia, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, bilancia, tendenze energetiche generali per l'inverno 2024. Ok. Abbiamo la carta della forza, amici della bilancia. Periodo di spinta in avanti, periodo di apertura del cuore, periodo di generosità. Quando c'è la forza è perché sempre ci si, diciamo anche sforza un pochettino, da un punto di vista dell'apertura, da un punto di vista del, ok, prendo il coraggio a due mani e vado avanti, effettuo quella scelta, affronto quel tipo di decisione, di situazione. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta. Io come sempre vi ricordo che le letture sono generali, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla, se voleste completare il vostro messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche la mia email nel caso vogliate contattarmi, la vedete anche scritta qui. E ci sono anche i link ai nuovi corsi del 2024. Uno è quello di tarocchi e inizierà a gennaio. Bene, andiamo a vedere le energie disponibili per il segno della bilancia. Partiamo con il sole, la regina di spade, un 8 di coppe, abbiamo un 2 di spade, una carta che è volata e che adesso recupero, e un 2 di coppe. E fante di coppe, ragazzi. Allora adesso andiamo a vedere carta per carta, poi darò delle indicazioni anche per single, persone in coppia, disoccupati, occupati, ok? Allora partiamo con questo sole, il sole è una bellissima carta, devo dire. È una carta che parla di chiarezza mentale, una carta che parla di crescita, di abbondanza, di qualche sentimento genuino. Lo sento parecchio collegato alla carta della forza perché sono due arcani maggiori collegati col segno del leone nello specifico, o comunque col fuoco, col plesso solare, con il terzo chakra. Abbiamo poi anche questa regina di spade. E qui devo dire ragazzi che allora potrebbe essere una persona per qualcuno, tipo se siete single, potrebbe essere una persona, insomma, diciamo che è vicino a voi. Questa regina di spade potrebbe essere un'energia vicino a voi, singolo o no, indipendentemente, ok? Però diciamo che se siete single potrebbe essere una di quelle persone che andrete a conoscere durante quest'inverno. Mentre l'otto di coppe mi parla di un viaggio, di una ricerca, di un qualche tipo di magari anche spostamento che potreste fare in questo inverno 2024. Andiamo a vedere carta per carta di cosa si tratta. Ripartiamo dal sole. 8 di pentacoli e temperanza al contrario. Allora, credo che qui il punto sia di, diciamo, affrontare le cose, se volete anche un po' di petto. Vedo questa illustrazione con questo bel torace prestante, ho come l'idea che abbiate bisogno veramente di affrontare le cose che vi capitano davanti. C'è con la temperanza al contrario una sorta di bisogno di avviarsi alla guarigione, e avendo anche l'otto di pentacoli al contrario è come se qualcuno avesse proprio bisogno di riscoprire se stesso, di ritrovare se stesso, di trovare la propria luce. Andiamo a vedere la regina di spade. Morte. E 10 di pentacoli. Allora, qui ragazzi si sta parlando di un certo tipo di freddezza, devo dire. Con la regina di spade si tratta di fare dei programmi, si tratta di fare
proprio quelle che sono le liste delle priorità scritte. Andiamo a vedere l'otto di coppe. Sei di coppe. E 9 di coppe. Beh, devo dire 6, 8 e 9, manca il 7. Però devo dire che con tutte queste coppe, soprattutto visto che il 9 di coppe è girato a testa in su, ehm, ci sarà parecchia soddisfazione personale, parecchio appagamento, mi viene da dire. Vi dico, come la sensazione che qualcuno potrebbe lasciare, ed è da lì che viene la forza, diciamo, lasciare il tipo di realtà che ha per andare ehm, o per approfondire, perché l'otto di coppa è la carta del ricercatore, è come se avessi bisogno di approfondire qualche tipo di tema, qualche tipo di discorso. Andiamo a vedere il 2 di spade. 8 di coppe e 4 di bastoni. Guardate, qui ho come la sensazione che ognuna di queste due spade corrisponde ad una di queste due carte. Vado, ricerco, cerco di conoscermi, di capire qual è la mia verità, o resto in questa instabilità, perché comunque col 4 di bastoni al contrario è come se ci fosse una sorta di disarmonia, mi viene da dire, ad un certo punto del periodo. E lo rivediamo anche un po' qua con quella freddezza di cui vi parlavo prima. Andiamo a vedere il fante di coppe. Abbiamo un re di coppe e un re di bastoni. Tanti personaggi. Dunque, c'è tanta freschezza con questo fante di coppe. Potrebbero arrivare delle nuove idee, probabilmente per quello che vi dicono di fare una sorta di lista delle priorità, perché effettivamente con questo fante di coppe potrebbero arrivare veramente delle nuove idee, delle nuove conoscenze anche, dei nuovi progetti, delle nuove proposte. Mm? Andiamo a vedere anche il 2 di coppe. 6 di pentacoli, imperatrice, che voi non vedete più, vi sposto tutto. Ok. Imperatrice 6 di bastoni. Ok ragazzi, allora devo dire che il 6 di pentacoli mi fa ben sperare, perché è una carta che parla di soldi fondamentalmente, di scambi commerciali, di un qualche tipo di questione che viene regolarizzata, perché è l'arcano minore della giustizia, e qui abbiamo di nuovo un'idea o qualche cosa, un bambino, un'idea, un progetto che può essere in fase di gestazione, quello che magari qui vedevamo come sotto forma di idea, qua potrebbe iniziare a concretizzarsi. E abbiamo anche un bellissimo 6 di bastoni, che è una carta fondamentalmente di successo, di riconoscimenti. Devo dire che avere questo 2 di coppe al contrario vi dice un po' che è come se non scenderete più a compromessi, ma accetterete da qui in avanti, da quest'inverno in avanti, fatto questo lavoro di cui parlavamo prima, accetterete solo quello che vi spetta, niente di meno. Allora ragazzi, andiamo a vedere settore per settore. Allora, se foste in coppia, devo dire che potrebbero esserci dei viaggi, potrebbero esserci degli spostamenti. Ehm, per qualcuno potrebbe anche essere il decidersi a trasferirsi, vi dico. Mm, voglio una carta per questo 6 di coppe. La luna. Allora, sono due carte che parlano di sogno. Qui ho come la sensazione che ci sia qualche tipo di sogno, qualche tipo di obiettivo al quale vogliate arrivare, ma tenete presente che
Quando c'è il 6 di pentacoli, scusate, il 6 di coppe, l'energia è molto fresca, acerba, direi romantica, è quell'idea che si ha di amore quando si è adolescenti, ok? Quindi è un amore immaturo e da lì l'idea di amore. C'è come una proiezione in questo senso, sia a livello di coppia sia a livello di famiglia, vi dirò. Se foste single, vi dico, potrebbero avvicinarsi delle persone. Ora, non sento che sia la relazione della vostra vita, detto sinceramente, nel senso che è più qualche conoscenza, qualcuno che, perdonatemi il termine, però tenta di far breccia nel vostro cuore, ok? Però ho come la sensazione che molte persone stiano bene così come sono, anzi, magari hanno proprio in testa di viaggiare, di conoscere, di sperimentare cose nuove. E vi dico che per qualcuno il fatto di star bene così è legato anche a un discorso di lavoro. Probabilmente siete single perché avete un lavoro dove vi dovete spostare. Ho come questa sensazione perché qui abbiamo la carta del lavoro e qui anche è una situazione dove o c'è da andare perché il 4 di bastone al contrario mi parla di qualcosa che non è stabile, che non è, ehm, come vi posso dire, certo. Se foste in coppia, allora potrebbero esserci dei viaggi, vi dirò, potrebbe esserci anche un qualche questione riferita alla casa, però tutto sommato direi bene. Ehm, per quello che riguarda la famiglia, ecco, allora qui devo dire ragazzi che le cose saranno un pochettino fredde. C'è bisogno di tagliare con certi atteggiamenti, di tagliare con certe abitudini, mm, e con certi pensieri, mi verrebbe da dire. È come se se doveste chiudere un ciclo e vi state preparando a farlo, come questa sensazione. C'è un accento particolare alla vostra guarigione psico-emotiva. Qui, secondo me, essendoci il sole, che è una carta di potere maschile, una carta di energia yang, è una carta di azione, ho come la sensazione che sia proprio quello che dobbiate lavorare nel prossimo inverno, cioè l'agire. E difatti qui avete anche la forza, il fatto di prendere il coraggio a due mani e andare per l'obiettivo che vi siete prefissati. Allora, parliamo del lavoro. Se siete disoccupati, ragazzi, devo dire che il consiglio che vi danno è quello di spostarvi geograficamente più distanti da dove state cercando adesso. Se siete dipendenti o se siete autonomi, devo dire che sarà un periodo dove dovrete metterci parecchia energia. È come se non riusciste a trovare una vostra stabilità nel mondo del lavoro, sia che siate dipendenti, ripeto, sia che siate autonomi. Se siete dipendenti potrebbe essere a causa dei colleghi, dove non si riesca a trovare una sorta di unione coi colleghi. Se foste autonomi potrebbe essere con i collaboratori o direttamente con i clienti. C'è una carta di contratti qui, quindi se siete senza lavoro, ehm, voglio dire, potete ben sperare che in questo periodo arrivi qualcosa che vi dia successo, che vi dia prosperità. È come se da un punto di vista concreto niente da dire, tutto perfetto, anzi più che di quello che aspettate. Da un punto di vista emotivo, avere questo 2 di coppe al contrario ho come la sensazione che anche nel tipo o di lavoro che state affrontando o nel momento lavorativo in cui siete, è come se, non ci, se ci fosse una sorta di ok, no, boh, basta, non mi svendo più, non scendo più a compromessi, non accetto più di fare cose che non mi competono. È un po' quello il senso, ristabilire la stabilità. Scusate il gioco di parole. Per quello che riguarda invece l'economia, devo dirvi che male non andrà.
Non vedo grosse uscite di denaro, quindi state tranquilli, però non vedo neanche tutte queste grosse entrate di denaro. Più che tutto, cercate di gestire quello che avete nel migliore dei modi, anche se sento che avete già acquisito una certa maestria nel farlo, nell'acquisire quello che già avete. Tenete presente che è come se doveste spostarvi da dove siete. La forza, io lo sento come la prima pedina del gioco in scatola, sapete quando si parte? Via, coraggio, forza di volontà. So che devo fare una cosa e si fa, e punto. Azione, che è quello che andrete a lavorare nel prossimo trimestre. Va bene ragazzi, andiamo a vedere ancora un koan, un messaggio di meditazione buddista. Vediamo se riesco a ispirarvi con questo. Se riesco a ispirarvi. Ok. La luce interiore è al di là della lode e del biasimo, come lo spazio non ha confini. E di luce parliamo col sole. È come se vi dicessero, voi brillate, senza aspettarvi il riconoscimento del 6 di bastoni, che aperte parentesi tra l'altro arriva, però va bene, quello è ego, e soddisfare l'ego, gonfiarsi come un pavone, ok? Adesso ve la sto buttando un po' lì così per ridere, eh. Chiaramente 6 di spade non vuol dire quello, però ho come la sensazione che se inizierete ad agire, se farete questo sforzo, vedrete che il risultato arriva, soprattutto nel mondo del lavoro. E qui dice come lo spazio non ha confini. Quindi questa luce interiore, se voi avete il coraggio di farla brillare, vedrete che siete come perennemente ricaricati. Potete dare luce a tutti quanti, insomma. Chiedo scusa per tutte queste tossi, questi momenti di tosse, ma ho fatto l'influenza l'altra settimana e ho ancora dei residui. Allora, andiamo a vedere un oracolo dei guerrieri di luce. Vediamo un altro messaggio per ispirare. Wow! Freedom! Seguite il vostro cuore e nutrite la vostra anima con amore e libertà di crescere. Wow, ed è anche un po' questo, no? Come lo spazio non ha confini, la luce. Seguite il vostro cuore e nutrite l'anima. Cosa ha bisogno l'anima? È per quello che avete l'otto di coppe qui. Ce l'avevate anche un'altra volta, vero? Sì, ce l'avevate qui. 2 volte avete l'otto di coppe, che ripeto è una carta di ricerca interiore. Amici della bilancia, questo è quello che avevo per voi, spero che comunque la lettura vi sia stata utile. Fatemelo sapere con un like, con un commento, se avete piacere potete condividere il video, abbonarvi al canale per avviare un percorso di crescita con me, oppure niente. Vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!